Prima del mille Ragazzi non potete andare Arrivederci però Ho preso tre storie Dai non farvi un brano Goditi questi due giorni dai Sì Arrivederci Arrivederci Andiamo, oggi vieni a casa mia Che bello Aiuto C'erano continue invasioni E i banditi attaccavano tutti Dopo il mille Il bandito che si scatena E' viva E' viva E' viva